Questo è bellissimo teatro. Senti, voi siete molto belli. Ma tutte le cose devono iniziare bene. Buonasera, mi chiamo Nick. Io sono cantante, io sono anche in piazza. E voi stasera siete cantanti anche. La mia famiglia è bella. E vabbè si è incredibile, adesso ha es либо di pensare. Pagli. Ma. Questa? Li va? Ma. E nonostante? Miître. E io. Penso. Grazie a tutti Grazie a tutti